Musica O comunque non abbia mai giocato da questa fase Non sappia I clicker sono dei mutanti Più vecchi diciamo Quindi che hanno subito ulteriori mutazioni Quindi sono completamente ciechi Ma hanno preso le capacità come i pipistrelli Quindi hanno una specie di sonar Cui lo rilevano tramite i rumori Ecco non è proprio un sonar In generale ma solo dei rumori Comunque Quindi Non ci schierano ad andare avanti Perché non ho molto tempo per registrare Soprattutto se dopo di editarlo Per un attimo mi pensavo fosse un clicker O qualcosa altro Lì davanti Stavo già smattando Passiamo da qui Ok un attimo che devo riprendere la confidenza che comandi Attenti dietro Ok Di qui Sai stavo pensando Quando saremo tornati Potremmo prendercela un po' più con comodo Vuoi prendertela con comodo? Sei tu quello che fa sempre le cose con calma E tu non mi hai mai dato retta Beh Non ci credo finchè non lo vedo Non mi ricordo più come si va sotto Appena non si può andare sotto Qua si cammina ancora Quindi di qui non si va Ah si va di qui ok E poi direi di qui Di qui Perfetto Dovremmo trovarci tantissimi mutanti qui in giro Se non erro Probabilmente mi sbaglio Di qui Di qui Di c'è della roba per craftare Quindi lo prendiamo tutto Il nostro siamo pieni Va bene Vediamo un attimo No No Di qui Craftiamo un coltello E Un medikit Visto che se ne può craftare uno solo Sempre utile avere un medikit da parte Qua non c'è niente No Sono rumori molesti Guarda la manica È una luce Esatto Questi ragazzi stanno andando male sia dentro che fuori città Speriamo che ci sia qualcuno vivo nel luogo stabilito Andrà Sì so come si usa una moto Tutto bene Presa Perfetto Quindi abbiamo anche il crafting Ora per craftarne A modo Però Adesso spetto Però credo che crafterà un medikit Con questa roba che ho trovato Mattone Mi serve il mattone No La bottiglia Un'altra luce Guarda Sono stati massacrati In tanti Ok Qua ci sono mappe delle luci Mappa delle luci E' una sola Una sola Ehm Passiamo qui Senti Quella è un clicker Però mi sa Joel tu vai davanti Io sto dietro E lì Tu rimani sempre attaccato a me Ok? Certo Occhio aperto Ci penso io Sì sì Io li ho affrontati Fino un attimo fa Ma che sfiga Dai Quanto sei sfrettato Caro mio Merda che paura Quindi Quindi Ehm Quella Ehm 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 Mi? e tu dove spunti spiegami no veramente ora sono buio che pizza sti armadietti trollerini non mi ricordo che dove bisogna andare un computer molesto non ci credo si è fatto sgumare stai indietro alle spalle veramente raga che odio che grandissimo odio veramente sentite io non la gioco ma che vada si ma si vabbè in 42.000 4 volte ma che vado è uno schifo forco schifo non ci spari gli mortacci tu e cliccare le spalle nice raga nice se vabbè dai spiega quando perché no veramente adesso sono giusto però si vabbè che cazzo Ah non è fuori, non è fuori Che bello, che bello porco, spinto porco Ragazzi non fotono qua Riccio, riccio, riccio porco, riccio, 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 muori Anche come riccio di bene in bene No, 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 no Un proietto lì, non mi lascio a baccarli Runner Ok, ok, e allora No, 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 no Porco schifo, porco schifo Allora ci sarà una mappa qui che mi dica cosa devo fare Giusto, cioè tipo la mappa del... la ma... no E' la mappa delle luci Ecco Ok Non si capisce niente Perfetto Oh, non si capisce niente Oh, non si capisce niente Allora... Dove ne vede ... Però... E' la mappa di cuore E' la mappa di cuore E' la mappa E' la mappa di cuore Allora, dove dico anche la mappa di nuocci Siamo quasi fuori. Siamo fuori. Siamo fuori. Siamo fuori. Siamo fuori. Bella.